Il contributo che il compost può dare ai suoli italiani è eccezionale. Partiamo dai suoli. I suoli in Italia lo dimostrano numerosissime ricerche, sono in pre-desertificazione, quindi abbiamo dei suoli con un contenuto di sostanza organica bassissimo, che è diminuito sempre di più negli anni e forse diminuirà ancora di più. E quindi c'è una sorta di campanello di allarme. Quindi si è alla ricerca di sostanze organiche che vadano ad aumentare il livello di carbonio nel suolo e quindi ad aumentare il livello di fertilità del suolo. Il compost è uno di questi prodotti, il compost di qualità, che può aumentare il livello di carbonio nel suolo. Gli effetti che può avere il compost sulla fertilità sono innumerevoli perché non solo apporta carbonio, quindi stocca del carbonio nel suolo, dal punto di vista ambientale è un grande vantaggio, ma apporta elementi nutritivi, azoto, fosforo, potassio tipicamente sono i macroelementi della fertilità. Apporta dei microelementi, anche questi importanti per la crescita delle piante, e poi tutta una serie di azioni accessorie. Migliora la lavorabilità, migliora la ritenzione idrica, migliora il drenaggio in alcuni suoli argillosi. Iscriviti al nostro canale!